Cala il sipario sul Festival della Partecipazione che dal 6 al 9 luglio ha riempito l'Aquila di dibattiti, concerti e appuntamenti, tutti con un unico filo conduttore, partecipazione e creatività. Un appuntamento promosso dall'Alleanza Italia Sveglia con ActionAid, Cittadinanza Attiva e Slow Food. Un bilancio più che positivo per questi 4 giorni di festival alla 2ª edizione. Il neo sindaco ha dato subito ampia disponibilità a lavorare e rafforzare la collaborazione sul Festival della Partecipazione. Devo dire invece contributo deludente da parte della Regione e ci aspettiamo molto di più, perché siamo in Abruzzo e ci aspetteremo un ruolo da protagonista anche all'amministrazione regionale. ActionAid, Slow Food e Cittadinanza Attiva sanno che si tratta di un'impresa probabilmente decennale che vale la pena di continuare se si è pervicaci tanto dal punto di vista dei contenuti quanto dal punto di vista delle opportunità anche economiche che si possono creare per la città. Ma per noi è andata molto bene. È andata molto bene perché ci sembra di aver toccato un po' di più la gente, di essere entrati rispetto all'anno scorso un po' di più in contatto proprio con le persone. Il livello anche del dibattito ci è sembrato più ampio, più completo, anche più maturo. Ospiti di rilievo durante gli eventi, molto seguita la lezione dell'ex ministro per la coesione territoriale Fabrizio Barca, che ha parlato delle disuguaglianze. Il Pienone a Collemaggio anche per il concerto di Elio e le Storie Tese, che ha fatto registrare davvero il tutto esaurito, riportando l'Aquila ai grandi numeri. Sembrava di rivedere la perdonanza di qualche anno fa e soprattutto a tanti sorrisi. Può confermarlo, no, l'architetto? Secondo me gli antichi quando erigevano chiese come questa o altri tipi di edifici erano talmente bravi, ci mettevano talmente impegno e talmente tanta arte che lasciavano anche un po' di vibre buone, che poi quando uno è attorno a queste chiese, le sente, le percepisce, e noi in questa fase stiamo soffrendo della sindrome di Stendhal.